Entriamo in un salmo di benedizione, un inno davvero straordinario che invita la comunità a vivere profondamente la benedizione di Dio e a scoprire le meraviglie di Dio nella nostra esistenza, nella nostra vita. È il salmo 103. Questo salmo è definito il salmo dell'amore di Dio, dove Dio è amore. È una solenne benedizione che esalta la grandezza ma anche la misericordia di Dio. Possiamo avvicinare questo salmo anche al Magnificat della Vergine Maria che esalta l'opera di Dio. Se leggiamo con attenzione il salmo 103 vi cogliamo tre tappe. Dal versetto 1 al versetto 5 c'è un invito liturgico alla benedizione. Il testo recita così. Benedici il Signore, anima mia, quanto in me benedica il suo santo nome. Benedici il Signore, anima mia, non dimenticare tanti i suoi benefici. Egli perdona tutte le tue colpe, guarisce tutte le tue infermità, salva dalla fossa la tua vita, ti circonda di bontà e di misericordia, sazia di beni la tua vecchiaia, si rinnova come aquila la tua giovinezza. L'invito alla benedizione indica l'invito a un progetto, entrare in un progetto di Dio. Benedire in realtà nella Bibbia non è soltanto un atto rituale, liturgico, ma è un atto vocazionale. Il padre benedice il figlio che si sposa e se non lo benedice il figlio riceve la maledizione. La famiglia accompagna e benedice coloro che fanno l'esperienza dell'incontro con Dio. Allora la benedizione di Dio è una benedizione che si apre nella storia. La seconda parte del Salmo dai versetti 6 al versetto 19 è il corpo più importante di questo testo è un inno di misericordia. La parola misericordia indica la dinamica del cuore e a Dio si attribuisce l'intervento misericordioso. Quante volte si ripete una delle definizioni più importanti di Adonai nell'Antico Testamento, egli è il misericordioso. Infatti così recita il Salmo. Il Signore compie cose giuste, difende i diritti di tutti gli oppressi, ha fatto conoscere a Mosè le sue vie, le sue opere ai figli di Israele e poi al versetto 8 ripete misericordioso e pietoso è il Signore, lento all'ira e grande nell'amore. Non ci tratta secondo i nostri peccati, non ci ripaga secondo le nostre colpe. È ancora una bellissima immagine familiare, è tenero come un padre verso i figli, è tenero verso coloro che lo temono perché egli sa di che cosa siamo plasmati, ricorda che noi siamo polvere. La misericordia di Dio si unisce alla fragilità dell'essere uomo. Dio conosce il cuore dell'uomo, ha voluto l'uomo sulla terra, lo ha plasmato dalla polvere della terra, gli ha infuso il suo spirito perché l'uomo potesse vivere l'esperienza della misericordia di Dio. Portiamo nel nostro cuore il segno di questa misericordia e la misericordia di Dio diventa un'alleanza per tutti coloro che noi incontriamo. Infatti il Salmo celebra anche l'alleanza. L'ultima parte del Salmo dal versetto 20 al versetto 22 è una solenne benedizione universale che si estende non soltanto sull'orante, la sua famiglia e la sua tribù ma su tutto il mondo, tutti gli uomini. L'orante invita tutti quanti a benedire Dio. Benedite il Signore e i Suoi angeli, potenti esecutori dei Suoi comandi, attenti alla voce della Sua parola, coinvolgendo così anche le schiere angeliche in questa benedizione solenne, un vero scenario che apre il cielo sulla terra e dalla terra possiamo cogliere la dinamica celeste. Gli angeli che sono intorno a Dio cantano le sue lodi, gridano il gloria, benedicono la parola di Dio, ascoltano la Sua voce. E ancora il versetto 21 recita benedite il Signore voi tutte le sue schiere, suoi ministri che seguite la Sua parola, benedite il Signore voi tutte le sue opere, in tutti i luoghi del suo dominio benedici il Signore anima mia. Il creato, la storia, le esperienze umane, il cielo, la terra, gli animali, le piante, la dinamica della creazione è un canto di benedizione che sale verso Dio. Tutto dice che Dio ha compiuto la Sua opera facendo bene ogni cosa e questo è il senso anche di quell'aggettivo che viene utilizzato e vide che era cosa buona, che era tov, era bella e buona. La benedizione allora canta la bellezza di Dio e la sua finalità verso l'amore e il bene.